Eravamo rimasti a pagina 134. Umberto Eco, il nome della rosa. I monaci erano già al lavoro. Nello scriptorium regnava il silenzio, ma non era quel silenzio che consegue la pace operosa dei cuori. Berengario, che ci aveva preceduto di poco, ci accolse con imbarazzo. Gli altri monaci levarono il capo dal loro lavoro. Sapevano che eravamo lì per scoprire qualcosa intorno a Venezia, e la direzione stessa dei loro sguardi fissò la nostra attenzione su un posto vuoto, sotto una finestra che si apriva all'interno dell'ottagono centrale. Benché la giornata fosse molto fredda, la temperatura nello scriptorium era abbastanza mite. Non a caso era stato disposto sopra le cucine, da cui perveniva abbastanza calore, anche perché le canne fumari di due forni sottostanti passavano dentro i pilastri che sostenevano le due scale a chiocciola poste nei torrioni occidentale e meridionale. Quanto al torrione settentrionale, dalla parte opposta della grande sala non aveva scala, ma un grande cammino che ardeva diffondendo un lieto tepore. Inoltre il pavimento era stato ricoperto di paglia, che rendeva i nostri passi silenziosi. Insomma, l'angolo meno riscaldato era quello del torrione orientale. Infatti notai che, poiché rimanevano posti liberi rispetto al numero di monaci al lavoro, tutti tendevano a evitare i tavoli collocati in quella direzione. Quando più tardi mi resi conto che la scala a chiocciola del torrione orientale era l'unica che conduceva, oltre che in basso al refettorio, anche in alto alla biblioteca, mi domandai se un calcolo sapiente non avesse regolato il riscaldamento della sala, in modo che i monaci fossero distratti. Dal curiosare da quella parte fosse più facile al bibliotecario controllare l'accesso alla biblioteca. Ma forse esageravo nei miei sospetti, diventando povera scimmia del mio maestro, perché subito pensai che questo calcolo non avrebbe dato gran frutto d'estate, a meno mi disse che d'estate quello non fosse stato proprio il lato più assolato e quindi ancora una volta più evitato. Il tavolo del povero Venanzio dava di spalle al grande cammino ed era probabilmente uno dei più ambiti. Avevo allora passato piccola parte della mia vita in uno scriptorio, ma molta ne passai in seguito e so quante sofferenze accosti allo scriba, allo rubricatore, allo studioso trascorrere al proprio tavolo le lunghe ore invernali, con le dita che si rattrapiscono sullo stilo, quando già con una temperatura normale, dopo 6 ore di scrittura, prende le dita il terribile crampo del monaco e il pollice duole come se fosse stato pestato. E questo spiega perché sovente troviamo in margine ai manoscritti frasi lasciate dallo scriba come testimonianza di sofferenza e di insofferenza, quali grazie a Dio presto si fa buio. Oppure, oh, ha messo un bel bicchiere di vino, o ancora, oggi fa freddo, la luce è tenue. Questo velo è peloso, qualcosa non va. Come dice l'antico proverbio, 3 dita tengono la penna, ma il corpo intero lavora, è dolore. Ma dicevo del tavolo di Venanza, più piccolo di altri, come del resto quelli posti intorno al cortile ottagonale, destinati a studiosi, mentre più ampi erano quelli sotto la finestra, delle pareti esterne, destinati a miniature e coppisti. Peraltro anche Venanzio lavorava con un leggio, perché probabilmente consultava manoscritti in prestito all'abbazia di cui si faceva copia. Sotto al tavolo era disposta una scaffalatura bassa, dove erano ammucchiati fogli non legati, e poiché erano tutti in latino, ne dedusse che erano le sue traduzioni più recenti. Erano scritti in modo affrettato, non costituivano pagine di libro, e avrebbero dovuto essere affidati poi a un coppista e a un miniatore, per questo erano difficilmente leggibili. Tra i fali qualche libro in greco, un altro libro greco era aperto sul leggio, l'opera su cui Venanzio stava compiendo nei giorni scorsi, il suo lavoro di traduttore.
Io allora non conoscevo ancora il greco, ma il mio maestro disse che era di un tale Luciano e narrava di un uomo trasformato in asino. Ricordai allora una favola analoga di Apuleio, che ai novizi era di solito severamente sconsigliata. Come mai Venanzio faceva questa traduzione? Chiese Guglielmo a Berengario, che ci stava accanto. È stata chiesta all'abbazia del Signore di Milano e l'abbazia ne ricaverà un diritto di prelazione sulla produzione di vino di alcuni poderi che stanno a Oriente. Berengario indicò con la mano lontano, ma subito aggiunse: non è che l'abbazia si presti ai lavori venali per i laici. Ma il committente si è adoperato affinché questo prezioso manoscritto greco ci fosse dato in prestito dal Doge di Venezia, che lo ebbe dall'imperatore di Bisanzio. E quando Venanzio avesse terminato il suo lavoro, ne avremmo fatto 2 copie, una per il committente e una per la nostra biblioteca, che quindi non disdegna raccogliere anche favole pagane, disse Guglielmo. La biblioteca è testimonianza della verità e dell'errore. Disse allora una voce alle nostre spalle. Era Giorgio. Ancora una volta mi stupì, ma molto avrei dovuto stupirmi ancora nei giorni seguenti, per il modo inopinato in cui quel vecchio appariva d'improvviso, come se noi non vedessimo lui e lui non vedesse noi. Come se noi non vedessimo lui e lui vedesse noi. Mi chiese anche che cosa mai facesse un cieco nello scrittorio, ma mi resi conto in seguito che George era onnipresente in tutti i luoghi dell'abbazia. E sovente stava nello scrittorio, seduto su uno scranno presso il camino, e pareva seguisse tutto quello che avveniva nella sala. Una volta lo udì dal suo posto domandare ad alta voce: chi sale? E si rivolgeva a Malachia, che i passi attutiti dalla paglia stava avviandosi alla biblioteca. I monaci tutti lo avevano in grande stima e si rivolgevano sovente a lui leggendogli brani di difficile comprensione, consultandolo per uno scoglio o chiedendogli lumi sul come rappresentare un animale o un santo, ed egli guardava nel vuoto coi suoi occhi spenti, come fissasse pagine che aveva vivide nella memoria, e rispondeva che i falsi profeti sono abbagliati, scusate, con vescovi. Sono abbigliati come vescovi, e le rane escono loro dalla bocca, o quali erano le pietre che dovevano adornare le mura della Gerusalemme celeste, o che gli arimaspi erano rappresentati nelle mappe presso l'altare del prete Gianni, raccomandando di non eccedere nel farli seducenti nella loro mostruosità, che bastava fossero rappresentati in modo di emblema, riconoscibili ma non concupiscibili, o repellenti sino alla risa. Una volta lo udì consigliare uno scogliaste su come interpretare la recapitulatio nei testi di Ticonio, giusta alla mente di Sant'Agostino, a che si evitasse l'eresia donatista. L'eresia donatista. Un'altra volta lo udì dar consigli sul come, commentando, distinguere gli eretici dagli scismatici. O ancora a uno studioso perplesso dire quale libro avrebbe dovuto cercare nel catalogo della biblioteca e pressappoco in quale foglio ne avrebbe trovato menzione, assicurandogli che il bibliotecario glielo avrebbe certo insegnato, perché si tratta di un'opera ispirata da Dio. Infine, un'altra volta lo udì dire che un tale libro non andava ricercato perché esisteva, vero, nel catalogo, ma era stato rovinato dai topi 50 anni prima e si polverizzava sotto le dita di chi ormai lo toccasse. Egli era insomma la memoria stessa della biblioteca e l'anima dello scrittorio. Talora ammoniva i monaci che udiva chiacchierare tra loro, affrettatevi a lasciare testimonianza della verità, che i tempi sono vicini, e alludeva alla venuta dell'Anticristo. Umberto Eco, il nome della rosa.